Eccoli, eccoli, eccoli. Guarda, guarda, Dani! Allè, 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 allè! Guardali, Dani! Guarda, Dani Patrissano! Guarda che bella gara, tutti gialli! Gialli! Porca miseria, caduti, guarda! Uh, caduti! Porca miseria! Guarda tutti, ha fatto malissimo. Guardi, guarda, vai! Guarda, guarda, guarda! Vai così andà, guarda, guarda, guarda! Guarda, guarda, guarda! Guarda che vabbè stai 36 anni, attacca vale, no bisogna guardare! Guarda, guarda, guarda! Guarda il carico Hai visto che carino che ha aiutato il compagno a ripartire? Guardi, guardi, guardi. Ma ora qua devono liberare, sennò dobbiamo fare un secondo qui.